Di là era dove dovevamo salire giusti, dopo perché è troppo facile abbiamo fatto il sentiero normale perché pare che quel passaggino lì c'era un po' di umido, spettacolo eh, cacchio se l'ho presa Eh sì eh, ma lì ci voleva una bella biondina come quella di prima che si lavava bella fresca Che spettacolo, anche rossa è vero, bello qua E questo qua sarebbe, se eravamo qua noi era già tutto pulito fino in cima